No Non ha un aspetto di impastanza, ha un aspetto da palco Disney abbandonato Più o meno, solo senza attrazione Anche con le attrazioni ho paura per tutti Se ne ho una, ma quattro da una annata Sì Perché nel quale che c'è l'intorno c'è una specie di... Non è vero se è un'alga difficile Sì, lo so anch'io Era un'alga se non mi sbaglio Sì, Ale Mi fa un culo io quando non ci salgo Sicura? Forse Andiamo Ci salgo Il chiudere non lo so Tu qua si è divertito a rompere Perché avevo preso la mano E di lui, è un luogo abbandonato Avanzi tu, avanzo io No, è già il fascio Eh, fin lì siamo d'accordo Sì Fin Andiamo No, no, no Tu sbagli dei l'alga? Tante altre cose Bastaienie Sì No, no che beh questa parte però è più luminosa più che altro no la facca